Signore, amate, io sono, io sono, io sono ammalato. Santo Padre, veni e datemi la benediziona, la benediziona. Oh, dine, amate, io sono, io sono, io sono, io sono ammalato. Santo Padre, veni e datemi la benediziona. Oh, dine, amate, io sono, io sono, io sono, io sono, io sono ammalato. Santo Padre, veni, in, io sono, io sono, io sono, io sono, io sono, io sono, tutaj èRA. Grazie a tutti.